Che state guardando. Io non ho paura. Qualcuno mi sta osservando. Non dico chi sono. Anche se tante cose non posso dire, ma se penso, devo lasciare il mio testamento per posteri e per capire che cosa ero io, che cosa pensavo, che cosa intuivo con naso, appunto, testamento 1. I have seen things you humans can never imagine. Certo, non è facile dire ciò che io ho nel cervello così pesante e nel mio cuore così allargato, diciamo, e cosa io ho nella mia viscera, nel poter dire che sono romano e mi piace prendere cappuccino dopo l'altro e non ho niente da dire tranne che la Roma è bella, bella. Rimanere così esteticamente nel torpore beato essere sempre costantemente senza interruzione innamorato delle cose che nella testa e pensare che io posso pensare con grande amore qualsiasi cosa che passano nella mente, che non soltanto passano ma svolazzano e gonfiano ogni cellula del mio cervello, che gonfia. È certo che se devo dire, ci sono tante cose che devo dire per spiegare, diciamo, che la pienezza delle mie sensazioni e la velocità dei miei pensieri, che sono non riesco nemmeno a afferrare con la lingua. Cioè, afferrare la lingua, non sono mica camaleonte, per riuscire a afferrare con la lingua, riuscire a afferrare prima di tutto con cellule del cervello, molecole mie sono totalmente rilassate, ma non posso così andare indietro tutte le cose che svolazzano nel mio cervello, che da destra e sinistra in maniera così multidimensionalmente e in parallelo tutto in logica astratta, non posso nemmeno esprimere in due parole, cioè, però sempre ciò che io posso pensare è due, non di più. E sempre poi questa notte così te orli, io, cioè non è che sto molto chiaro,
Mi ricordi mi impacciano le labbra come, diciamo, come cani che hanno sbagliato invece di yogurt e mangiato colla vinil per lucidare parete, no? E questa sensazione di leggermente sbagliata la vita e di non riuscire a focalizzare i miei pensieri più che tento ed era la cosa, no? Nascosta nella foresta dei miei neuroni che mi irritano. Però possiamo anche fare karaoke e passare da una canzone all'altra, una poesia di un'altra, uno stato d'anima così, diciamo, del passato, malinconia, che toccano nella nostra sensibilità moderna, metropolitana, e che e così la senza pensare all'appartenenza ai partiti, quante libri hanno detto, quale centro balneare si riposa e quanto pago per parcheggio questa cosa, e rimangono soltanto una complicazione delle stille, diciamo, no? Che io per esempio ho solo gilet e mi vesto di gilet, insomma. Sono tipo che mi vesto di gilet, diversi colori. Quindi penso che potete capire che tipo sono, che diciamo questa diversità. Ma che diversità? Diversità? Stagno. Salice, piangente, piangente, capo, salice, piangente, lascio, cado, sono poeta, bascio, nella notte, sono che ranocchio, tuffa, nel stagno. Bacio. Quella è poesia. Poesia è questo.